Leo, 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 Leo Stasera Pluto ha guli e spezzatibbia e sperone Del vecchio a Bobba gli ha sfondato una costola Caffù a Ronaldo gli ha mozzicano orecchio Che c'entra Ronaldo? Come c'entra Ronaldo? Che cosa ho detto? Ronaldo? No, volevo dire Leonardo Vado a dire che Caffù a Leonardo Gli ha strappato bene le cose Fa la spremuta del sangue Gli ha mano sti cori, vieni No, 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 li sto a perdere Via in mano sti cori Non li faccio Ho capito, forse è meglio prenderli in mano Li prendi in mano i cori, va bene Ma cosa devo dire? Devi dire, eh? Biroff sei un grande pippone Eh? Biroff sei un grande pippone No, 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 io non lo dico, non lo dico a me Ma no, non lo dico Ah, ho avuto l'idea, io ho avuto l'idea Ma per ridere però, per divertirsi Allora tutti quanti insieme, anch'io Diciamo così in campo Totti, sei un barbone Sottotti non si scherza Queste cose sottotti non le accetto neanche per scherzo Hai capito? Ma fa, ho, mi sto a strappare la lingua Che sono camaleotti sono Non scherzarci più sottotti Non ci scherzo, non ci scherzo Biroff sei un gran pippone, forza Eh, smicatemi non me cazzo, forza Dagli Grazie